Allora, il brano innanzitutto ha dei sentimenti molto forti e contrastanti perché c'è amore, c'è disperazione, c'è voglia di ribellione e sicuramente voglia di cambiamento. Parte con una riflessione personale di un soggetto che sta andando via, sta andando alla ricerca di un futuro. Quindi mentre cammina, mentre va via appunto dalla sua terra, iniziano a risuonargli diverse domande. In certi casi sembra quasi anche che, che ricerchi dentro di sé quella forza e quella speranza di ribellione per poter essere aiutato in questo cammino. C'è una frase particolare dove lui dice: senza futuro e senza memoria, dacci morto e dacci gloria. Cioè nel senso che appunto non sai quale sia poi il risultato finale di questo cammino. Oltre questi sentimenti contrastanti, si arriva ad un punto dove ti rendi conto che spesso veniamo schiacciati da quello che è il potere, che è il sistema, e non ti fa vedere realmente quello che tu vorresti fare nella tua vita, magari porta via anche tutte le tue speranze, anche la tua parte migliore, cioè fai in modo che questa parte non venga fuori. Quindi in questo caso si cerca anche di parlare di ribellione e di rivoluzione come concezione personale, una ribellione personale a tutto quello che ostacola il tuo essere, a tutto quello che ostacola la tua voglia di fare e di riuscire. Allora, quando abbiamo deciso di scrivere questa canzone, stavamo ascoltando diversi brani di Joe Strummer e The Mescaleros, di questo progetto che lui fece alla fine diciamo, del suo cammino artistico. E, insomma, avevo un testo piuttosto accattivante che stavo ultimando e mi è balenata l'idea di mettere questo titolo Mescaleros, quindi di omaggiare in questo caso Joe Strummer, che sicuramente, senza dubbio, ha rappresentato per il mondo musicale un cambiamento importante da ogni punto di vista, in quanto i Clash sono stati i primi a riuscire a mischiare diversi generi, a creare quella cosiddetta pachanka, quella miscela di ritmi vari, unendo magari il punk al rock, al reggae, unendo anche da questo punto di vista, diverse culture che prima musicalmente non andavano sicuramente in simbiosi. Quindi da un certo punto di vista, senza dubbio, sono anche i nostri padri fondatori, perché Tamurita devono sicuramente il loro genere ai Clash e Mano Negra, perché sono stati quelli che hanno portato avanti questo stile musicale, abbinando quello che è il combat folk, abbinando le ideologie, cercando di creare un movimento, cercando di utilizzare la musica come mezzo di comunicazione e di cambiamento. I Mescaleros sono un popolo che vive tra il Texas e il Messico. Sono più che altro ciò che è rimasto di un grande popolo che ha abitato appunto quelle zone, che lavorava il mescal. Appunto da questo il nome Mescaleros, una tribù Apache, diciamo. Il discorso, come tante altre tribù, è che appunto gran parte di questi popoli sono stati depredati, portati alla fame, distrutti, è stata portata via qualsiasi dignità, qualsiasi cosa, le loro culture e le loro tradizioni. Insomma, il brano fa questo parallelismo con tutte quelle popolazioni e quelle persone che oggi vivono
delle realtà simili, che vivono appunto la guerra, che vivono la fame, che vivono la mancanza di lavoro, e in questo caso tanti giovani sono costretti ad abbandonare le loro terre, chi in maniera più disperata rispetto ad altri per poter vivere, oppure semplicemente per trovare un lavoro, semplicemente per poter sognare, semplicemente per cercare di realizzare qualcosa in futuro. In questo caso Mescaleros vuole rappresentare un po' quello che molti popoli stanno vivendo in questo momento, questa situazione di crisi pesante dove tantissime persone sono proprio costrette dalla guerra. Ja. Allora, per quanto riguarda la scelta dello spagnolo, è una scelta che è arrivata appunto dalla produzione da Cosemi, che è il chitarrista del gruppo Scapè, del gruppo spagnolo Scapè. Quindi più che altro una scelta sicuramente commerciale per divulgare maggiormente questo pezzo in Spagna e nel mondo latino. Eterno mal de amor, un puñal en una flor, nada cambió para mí, te marchaste y sigo aquí. Mescaleros, en esta vida más.